Bella raga, ciao a tutti, come Veneziano, inizia il giorno 1 delle Olimpiadi e voglio spiegare una piccola cosa dei bonus che ho rivisto alcune cose. Ho pensato di mettere delle specialità così da rendere tutto più reale e senza dover per forza gli Stati Uniti dare doppia medaglia, robe così, perché sennò diventa irreale e rischiamo di avere una quantità di medaglie spropositata. Allora, come funziona? La Francia sappiamo che ha il bonus della squadra di casa, quindi se arriva quarta, terza, se arriva seconda, se arriva terza, seconda, se arriva seconda, prima. Se arriva prima ha la doppia medaglia. Questo è solo la squadra di casa, perché è il bonus team casa praticamente. Poi invece per le altre squadre, ad esempio USA ha specialità 100, 200, 400, tutte le specialità di tiro e tutte le specialità di nuoto. Quindi come la Francia, se arriva quarta arriva terza, se arriva terza arriva seconda, se arriva seconda arriva prima. Se arriva prima doppia medaglia, ma solo nelle discipline dove c'è la specialità, quindi solo queste praticamente. E basta, sarà così. Quindi per gli Stati Uniti queste, per la Cina tuffi e ping pong, per il Giappone arco e judo, per l'Australia nuoto, Francia appunto tutti gli sport, Russia ginnastica, martello, giavellotto e disco, scelte delle materie potenti, insomma i russi sono stati forti su queste discipline, Gran Bretagna canottaggio e ciclismo, Olanda canottaggio, Deutschland equitazione, canoa kayak, ma in realtà la posso anche togliere il canoa perché è solo kayak dove comunque sono forti. Cioè sono forti in canoa, però vabbè, canoa kayak, facciamo finta sia la stessa cosa. E basta, queste sono le squadre che ho deciso di dare dei bonus, e sono quelle insomma da sempre protagoniste. E niente raga, partiamo, giornata 1. Abbiamo tanta carne al fuoco, tantissimo nuoto, 50 stile libero, maschio uomo-donna, 100 stile libero uomo-donna, 100 rana uomo-donna, 100 farfalla uomo-donna, 100 dorso uomo-donna, scherma fioretto uomo-donna, equitazione concorso uomini e misto diciamo, e dressage a squadre, quindi tantissima carne al fuoco. È chiaro che esempio nel nuoto sono sia Stati Uniti che Australia come specialità, quindi ci possono essere ex equi ovviamente, se l'Australia arriva seconda e gli Stati Uniti primo, esempio Stati Uniti 2 ori e Australia 1 oro perché scavalca da seconda a prima e quindi ne ha 1, Stati Uniti invece 2 perché è già prima. Quindi questa è la situa. Raga, ci becchiamo con Londra, cominciamo da tutte le discipline di Londra, quindi da 100, tutti i 100, poi andiamo con i 50 a Pechino, quindi col gioco di Pechino, e chiudiamo con scherma e le due discipline di equitazione. Raga, si parte. 100 stile libero femminili, chiaramente qua Australia e Stati Uniti ci sono, quindi non serve aggiungerli. È chiaro che per le discipline, a parte la Francia, che in realtà la Francia dovremmo metterla in tutte le competizioni, però qua fatalità c'è anche la Francia in tutte le competizioni, se non c'è la devo mettere al posto di una squadra. Esempio, non c'è la Francia, scelgo prima, vi dico già, la metto al posto della Repubblica Ceca, e in base a quello che fa prende la medaglia sia la Repubblica Ceca che la Francia. In questo caso c'è sia Francia, Stati Uniti che Australia, quindi non serve aggiungere Ugaz. Andiamo, ci siamo, c'è tensione per Parigi 24. Go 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 go. No, non ci credo. Cominciamo malissimo. Ricordo che siamo sempre in ogni gioco al livello massimo. C'è tensione, Beppe. Siamo quarti. Ai ai ai, non un grande inizio. Non un grande inizio. Quarto posto, si comincia male. Queste sono le medaglie, quindi in questo caso USA 2 ori perché è la specialità, Australia è specialità quindi oro e bronzo per Olanda. Ecco una piccola cosa, in questo caso per non rendere irreale che magari rischiamo in queste discipline qua che l'argento lo vediamo poche volte, l'Australia prende l'oro perché fa lo scalino e anche l'argento perché comunque è arrivata seconda. Questa cosa è solo per le discipline dove fatalità abbiamo due squadre
forti appunto nella stessa disciplina. Ecco, quindi in questo caso è 2 ori per gli Stati Uniti, l'oro più il bonus della specialità, Australia oro perché è la specialità e quindi avanza di 1, più l'argento perché è arrivata seconda, e l'Olanda terza. Basta, la Francia è sesta e non può prendere comunque niente. Boh, adesso spero di aver spiegato bene. Brutto inizio, ragazzi, ma non preoccupiamoci. È chiaro che soprattutto all'inizio faccio fatica perché nel nuoto gli Stati Uniti sono devastanti. Il bonus non mi spaventa perché quest'anno rispetto a Tokyo comincio giusto con le Olimpiadi, quindi ho più tempo di allenarmi e di far bene, e le discipline sono tante e le chance di fare ori sono tantissimi. La Francia non c'è, scegliamo sempre, io di solito scelgo sempre quella diciamo tra virgolette meno blasonata per non togliere, è un po' dura però perché io scelgo l'Irlanda, quindi l'Irlanda prende anche il posto della Francia, perché non posso scegliere le altre, se no è più facile, cioè come si dice, dare una medaglia alla Francia non è giusto, nel senso diamo la possibilità di partecipare, ma diamo in questo caso l'Irlanda. Vai, quindi l'Irlanda e anche la Francia. Raga, dobbiamo svegliarci però. Subito inizio pesante. Vai. Dai Cume. Poi l'America farà veramente tante medaglie, quindi dai Cume. Dai che voglio subito il primo oro. Grande Cume. Grande. Yes. Non ci credo. Forse in America si prende altri 2 ori, non ci credo. Lo stesso tempo, doppio oro. Che sfiga, che sfiga, che sfiga. Quindi in questo caso è Italia oro, Stati Uniti 2 ori perché sono arrivati i primi, e Australia bronzo e argento. Ragazzi, specialità rana, 100 rana maschile. Peccato per lo stesso tempo degli Stati Uniti, potevamo recuperare. È chiaro che sembra più è più difficile perché l'America ha dei bonus in più. È chiaro che ne sfrutterà quasi tutti all'inizio, perché nuoto sono tutti all'inizio e tiro lo stesso, dopo anche nell'atletica, però d'altronde vinco sempre il medagliere, voglio sempre aumentare la difficoltà, quindi ci sta. La Francia in questo caso va al posto del Sudafrica. Vai! C'è tensione, Beppe. Vai! The 25-meter mark approaches. Now starting to stroke well at the quarter point. Non è mai stato. Mamma mia, malissimo. We approach the midway point. A strong turn essential. Good push. Aumenta la difficoltà, ma il Cume non spaventa. Finora mai perso un medagliere. Sarà sicuramente più dura quest'anno. Ma noi siamo l'Italia. Le difficoltà aumentano, il Cume vuole almeno una medaglietta. Dai, dai, dai. Niente. Però cazzo, ha vinto l'Australia, grande Australia. Ha tolto almeno un oro a USA, bene, bravi. Peccato, cazzo, peccato. 100 metri, rana femminile. Vai raga. Qua mettiamo la Francia. La Francia c'è, quindi siamo tranquilli. Vai, manco mai. Dai fiori, l'Australia come mi ha dato una mano perché gli Stati Uniti vogliono già scappare nelle discipline con Michael Phelps. Vai. Calma. Speriamo sempre che il livello è al massimo.
Some will turn from Siamo secondi per il momento. less than 50 meters to go. In first place, Australia. Calma. Second place, Italy. In third place, USA. And there's less than quarter of the race still to go. Dai. Sì. Cazzo, America prima però, che palle. Nuovo record olimpico, grandissimi. Dai, importante limitare i danni nel nuoto. Grandissimo oro, cazzo. Andiamo ragazzi con i 100 metri farfalla femminile e maschile. Poi c'è tutto Francia, USA, Australia. Dai. Servono medaglie. Vai. Perché siamo carichi con le donne. Non sono molto più allenato delle Olimpiadi di Tokyo. No! Ah, bruttissimo sto errore. Dai. Dai. Dai Kume. Dai Kume che servono ste medaglie. Terzi purtroppo vince Stati Uniti, lo sappiamo. All'inizio parte una bomba. Francia sesta ancora, nessuna medaglia. Andiamo avanti con i 100 farfalla maschili. Ci sono tutte, vai. Stati Uniti vogliono fare 1000 medaglie nel nuoto. Senti, con gli uomini vado peggio. Dai, smentisci tutti come. Smentisci tutti come. No? Sono calato moltissimo. Perso molto il ritmo. Ed è sempre così ragazzi. Americani senza un senso logique. Francia ultima, ciao. Vai raga, 100 dorso maschile e femminili. Dorso è duro. Qua non abbiamo la Francia, quindi Messico. Messico e anche Francia, vai. Dai raga. Servono medaglie e quelle pregiate. Non sono mai stato fortissimo in dorso di solito. No, dai Kume. Ci diamo primi. Serve l'oro per non perdere troppo distacco. Grande Kume. Almeno non perdo ori. Grande oro questo. Non me l'aspettavo. Ecco il mondiale. Cosa ho fatto? Ma cosa ho fatto? Ma cosa ho fatto? Ma cosa mi sono inventato, Beppe? Mamma mia, no, questa è proprio da rivedere, raga. Da rivedere nei secoli dei secoli. Ok. Beh raga, qua ci siamo tutti.
Non è che dopo dal nuoto non dico che finiamo, che c'è ancora roba, ma fa paura il medagliere. USA domina, ma non c'è solo il nuoto, per fortuna. Ma se vogliamo creare suspense devo fare anche così, aumentare la difficoltà, che finora non abbiamo mai perso un medagliere. E voglio vincere quest'anno, ma ancora più fatica. Invece ad orso siamo delle bestie, raga. No, stai zitto, come? E a pezzi, a pezzi. Ho perso il ritmo. Ho perso il ritmo. Purtroppo ho perso il ritmo. Capita, ragazzi, capita. Ragazzi, 50 metri, stile libero. Uomini e donne, cominciamo con le donne. Vai. Allora, qua però dobbiamo decidere. Qua non abbiamo. Mettiamo Etiopia, Francia, Kenya, Stati Uniti e Nuova Zelanda, Australia. Quindi Kenya, USA, Etiopia, Francia. Dai. Vai. Qua è dura. Scegliamo sempre per comodità le prime tre. E la Francia, cazzo. E la Francia, visto che c'era il Giappone, lo scegliamo così, non sono dimenticato la Francia, scusate. E l'andiamo a vincere noi, l'andiamo a vincere noi. Oro pesantissimo questo. Oh yes. Vai. Visto che c'era anche il Giappone, quindi vediamo le medaglie per non fare errori. Ok, allora abbiamo Italia, si becca l'oro, Sudafrica si becca l'argento e il Kenya la USA, che incredibile, il Kenya se la becca sia il Kenya, perché vedi, qua sono nazioni che difficilmente vincono, però hanno vinto e comunque le contiamo, però se non erro Nuova Zelanda era l'Australia, Etiopia, no, non mi ricordo più, no, l'avevo scelta in realtà la Francia, era Francia, Etiopia, Stati Uniti, Kenya e Nuova Zelanda, Australia. Quindi avevo già scelto la Francia, sono una pippa obesa, io mi becco l'oro, secondo il Sudafrica, terzo Stati Uniti, che però, come si dice, fatalità, ho scelto il Kenya, quindi sono anche Stati Uniti, quindi si prende sia il bronzo che l'argento, però recupera un oro molto bene. Però sia chiaro, non è semplice, è chiaramente per cercare di fare i bonus, per cercare di rendere tutto più con più suspense possibile, perché ripeto, finora non ho mai perso un medagliere. Questo è secondo me il modo migliore per fare questa, come si dice, questa modalità olimpica, solo che se magari da spiegare non è semplicissima. Ragazzi, piccola postilla, Etiopia però è Francia, non prende la medaglia l'Etiopia, ma prende la Francia il bronzo, perché comunque è scala di 1. Vai raga, vediamo le nazioni, sono sempre le stesse, penso di sì, così facciamo anche prima. Quindi Etiopia, Francia, Kenya, USA, Nuova Zelanda, Australia. Vai. Ma porca miseria, sono partito malissimo. Partenza oscena. Ho sbagliato la tempistica, non ci credo. No, era un oro sicuro questo. Era un oro. In realtà è partito male. Ciao. Rischio di regalare. Ho paura che abbia beccato comunque un oro USA con l'argento del Kenya. Che pippa che sono. No, meno male ragazzi, meno male. Ragazzi, andiamo con la scherma, fioretto maschile e femminile, siamo dal mobile. Piccola precisazione,
esempio prima il Kenya e gli Stati Uniti ha preso il posto del Kenya, nel senso gareggiava sia il Kenya che gli Stati Uniti. Kenya arriva terzo, prende la medaglia, terzo posto il Kenya, secondo gli Stati Uniti perché ha il bonus, però non prende anche il bronzo perché comunque c'è un'altra squadra, ecco, questo volevo sottolineare. E che qua invece a Parigi la francese sempre prende la medaglia sicura, nel senso se io arrivo primo lei seconda, se io arrivo secondo prima, se arrivo terzo, se arrivo primo io lei seconda. Quindi ricapitoliamo: Francia, se io arrivo primo lei arriva sempre seconda, se io arrivo secondo lei arriva sempre prima, se io arrivo terzo lei arriva sempre prima, se arrivo ventesimo lei arriva sempre prima. Questo è il bonus che ha in queste tre discipline, che è solo di Parigi 24. Gioco solo mobile purtroppo, con skateboard, appunto scherma e breaking. Quindi andiamo e vediamo cosa combiniamo. Abbiamo il livello giusto, 5, non sarà semplice ve lo dico, ma ci proviamo. Vai, so come si gioca, ma non sarà semplice. Vai. Merda. Oi, sei stronzo allora. Ah, perfetto. E salutiamo subito la competition. Madonna, veramente pro difficilissimo, però mi sono detto che solo da pro, cioè principiante esperto, l'ho fatta a bomba. Questo è un disastro, non bene come, mi aspettavo almeno un bronzino, invece disastro, devo concentrarmi di più. Però almeno abbiamo la scherma, un po' così alla cazzo, ma c'è la scherma. Vai. Relax, come relax. Niente, sbagliato. Dai. Sì. E andiamo in semifinale, che cazzo. Abbiamo Togo e Slovacchia, Paraguay. Incredibile. Nazioni un po' esotiche. Che sbaglio, no, ma è impestato. È bello il giochino, però è chiaro. Ho paura, infatti. Purtroppo è andata male. Chiaramente nel primo fioretto con l'eliminazione non ho visto le nazioni che hanno vinto la medaglia, quindi ho messo Francia prima e poi secondo posto per Russia e terzo per Ungheria in base alla storicità dell'evento, chiaramente. Sempre squadre storiche. Non posso dare bonus. Qua rischio di non prendere neanche la medaglia. Sì, e arriva almeno il bronzo. Arriva almeno la bronze medal, che culo. Quindi oro per Togo, Slovacchia argento, Italia bronzo. Raga, ci vediamo per le due discipline di equitazione. Raga, si comincia con le due discipline di dressage e concorso a squadre. Qua chiaramente non credo di sapere subito le nazioni, quindi la Germania è l'unica che ha il bonus e quindi la Germania ha il bonus che in base a come mi piazzo io, come la Francia arriva prima, se arrivo secondo o terzo fuori comunque dal podio, se arrivo io primo lei seconda, quindi questa è la realtà dei fatti. Vai! Infatti non vedo, è durissima ragazzi, ve lo dico già. Mamma mia. Solito non ho mai fatto una medaglia in sto cazzo di sport. Stai buono. Bravo. È impossibile.
è la disciplina più difficile della storia. 8. Perché penalità? Boh. Questa deve essere una giornata storta per lei. Al termine della gara dovrà rivedere con attenzione i suoi errori. Buono. Perché? Oh, non posso crederci, ha rifiutato. Cosa hai rifiutato? Sei tu un rifiuto di merda. Vaffanculo. Toccato. Questa potrebbe costarle Bello. un passaggio sfortunato. Non è finita. La gara sembra averle giocato un brutto scherzo. Mamma mia. Una prova dignitosa. Bello. Purtroppo ha eseguito male il salto. Bello. Ma è impossibile. Che sport. Il disastro. I suoi sforzi sono stati nulli. Il disastro, beh. Possibile, oh. Mamma mia, vabbè, alla fine abbiamo Svezia, Germania, Singapore e Fiji, incredibile Fiji. Riproviamoci, ma sappiamo che qua è impossibile prendere la medaglia per me. È proprio impossibile. Vai. Oggi il tempo è Incredibile. ottima apertura. Dai, voglio il The Dream. Purtroppo ha eseguito male il salto. Niente. Oh, ci voleva davvero poco. Che domaroni. Ok. Vabbè. No, decisamente questa non è la sua giornata. Direi di no. Ha battuto. Ma perché Rebecca? Cioè, incredibile. Mai entrata veramente in gara. Forse la pressione era troppo alta per lei? Niente. No, ha sbagliato tutto. Ah, è passata troppo bassa. No, salto completamente. Mi fa morire. Bello. Questione di abilità e di qualità del cavallo. Serve anche molta fortuna. Fortuna. Stare perfettamente in passo se vuoi avere una possibilità. Ok ragazzi, e Fiji scatenata. Ok raga, prima giornata andata, ci vediamo per il medagliere. Ragazzi, ecco, il medagliere può fare paura a questo inizio così, la prima giornata già così tante medaglie, ma chiaramente il nuoto è molto concentrato e poi la media si abbassa, ma ripeto, l'obiettivo è proprio quello di rendere tutto più difficile, quindi sono contento di partire, cioè sono già a 9 ore dagli Stati Uniti, ma so che posso, non dico tranquillamente, ma posso recuperare agevolmente. Il medagliere dopo una prima giornata devastante dove il nuoto ha dominato le scene è a 13 ori, 5 argenti e un bronzo dopo una giornata, un bel record, speriamo bene. Australia 6-7-2, Italia 4-0-2, Francia 2-0-1, Germania 2-0-1, poi via tutte le altre, Giappone, Togo, incredibile un oro, Svezia, Sudafrica, Danimarca, Russia, Singapore, Slovacchia, Iran, Kenya, Fiji, Olanda, Ungheria. Queste sono le squadre a medaglia. Quindi nella prossima giornata, per capirci, Stati Uniti c'è anche tutto l'inizio, porca miseria. Tiro dove è il bonus e pistola lo stesso che è il bonus, però bisogna capire, secondo me non sono forti come nel nuoto. Poi ancora nuoto, però Pechino, quindi in realtà non è detto perché ho variato da Pechino a Londra, se no è chiaro che il medagliere lo vince negli Stati Uniti e Australia praticamente. Poi abbiamo scherma e skate, quindi insomma diciamo che in queste discipline negli Stati Uniti è vero che ha il bonus, è vero che deve scegliere una nazione, però non per forza deve essere quella vincente, quindi diciamo che può essere la giornata 2 una giornata molto agevole per me, anche perché sono molto forte nelle discipline di tiro e quindi ci sarà sicuramente un buon recupero come andiamo. Ripeto, l'Albo d'Oro può sembrare esagerato dopo una giornata, ma abbiamo fatto tante cose e ripeto, mediamente andrà giù perché dopo insomma i bonus
non sono tantissimi, quindi voglio dire, io non sono preoccupato e spero neanche voi. Però ragazzi, gli Stati Uniti sono partiti a bomba con questi bonus comediani, la difficoltà non è né facile né difficile e né media, è estrema. Ciao!